La vita è ricordarsi di un risveglio triste in un treno all'alba, aver veduto fuori la luce incerta, aver sentito nel corpo rotto la malinconia vergine e aspra dell'aria pungente. Ma ricordarsi la liberazione improvvisa e più dolce. A me, vicino un marinaio giovane, l'azzurro e il bianco della sua divisa e fuori un mare tutto fresco di colore.